Vorrei pregare gli altri amici del Comitato di raggiungerci sul palco, perché noi questa sera assumiamo un impegno particolare, un impegno Armando Tita, Antonio Mecca, Michele Patrissi, Roberto e gli altri amici del Comitato, Donato Saluzzi, Piero, perché questa non è stata semplicemente una serata per ricordare o per omaggiare un grande scrittore, questo è l'inizio di un discorso che proseguirà nel corso degli anni, perché vogliamo nel nome di Evan Hunter rivitalizzare, se vogliamo, questa comunità, vogliamo proprio come lui quello che ha scritto nel suo romanzo, Ruvo del Monte, Fiormonte, ecco Ruvo fiorisce con Evan Hunter. Vi avevo promesso di una piacevole sorpresa e la sorpresa è questa, la signora Hunter è venuta qui in Italia accompagnata da un'amica, una grande jazzista, pregherei l'amica di raggiungerci sul palco perché ascolteremo anche lei, eseguirà per noi insieme agli amici del Siris Jazz Quintet, eseguirà alcuni brani che l'hanno resa famosa, nota negli Stati Uniti e nelle tournée che ha effettuato un po' in ogni angolo del mondo. Grazie. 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 This is Medina. Summertime and the living is easy Fish are jumping and the cotton is high Oh, your daddy's rich and your bar is good-looking So hush, little baby Don't you cry One of these mornings you're gonna wake up singing You're gonna spread your wings and you'll take to the sky Till that time there's no one gonna harm you So hush, little baby Don't, don't you cry More than that time Very high flow And then Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.